Milano e Catania che stanno iniziando a giocare a centro campo ci sono Ricchiuti e Maxi Lopez, prima palla del Catania viene giù il Catania, attenzione, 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 Maxi Lopez pericolo, pericolo, grande salvataggio di Tiago e parata di Abbiati si distende la squadra di Giampaolo, c'è Potenza che accompagna l'azione di Ricchiuti la palla di Ricchiuti è deviata in angolo sposta l'avversario da dentro per Ibra, Ibra, Pippo incredibile palla alta e non c'era fuori gioco incredibile Pippo solo davanti alla porta Mascara, attenzione ragazzi, il tiro di Mascara, fuori Super Pippo vede Ibra gli da palla, Ibra l'allarga bene per il Daniele il Daniele la mette in mezzo subito, attenzione il Digno attenzione il Digno dall'altra parte dell'area di rigore il Digno, il Digno, si libera di un avversario, il Digno finisce a terra finisce a terra e il signor Morganti dice che il giocatore del Catania ha preso la palla Potenza avanza, aia Potenza, Potenza in trenare ho molta paura, ho molta paura, grande abbiata in calcio d'angolo ecco il traversone di sinistro di Potenza, Sandro l'allontana il tentativo sballato di Isco, poi Ricchiuti il rimpallo lo favorisce va a chiudere Tiago Silva serie di rimpalli tiro al volo del Catania gol incredibile Capuano al volo di sinistro pesca il jolly 2007-2008 in vantaggio 2009-2010 due volte in vantaggio il tiro alla Win for Life di Capuano che lascia Mascara Mascara mette in mezzo, attenzione, colpo di testa e palla fuori Sandro sale a sostegno ecco il traversone salta Ibra di testa Sedorf, fuori Lawrence la dà adesso al Digno il Digno la mette giù la mette dentro per Ibra peccato, peccato, peccato Sedorf, subito per Ibra, spizzata per il Daniele Ibra, Ibra, Ibra il tiro fuori Sedorf per Bonera liscio da parte di Mascara Bonera, palla messa in mezzo Digno Digno dentro Pippo gol gol di Super Pippo Iseghi 1-1 1-1 ma come sei bella Benedetta ma come siete belli tutti com'è bella la vita è bella la vita quando segna il Milan guardalo il cielo non piove neanche più il cielo sopra questo stadio 1-1 la carezza e la mette dentro Super Pippo Super Pippo Iseghi bravissimi comunque adesso per carità e finisce il primo tempo 1-1 pareggio di Super Pippo Iseghi due gol in campionato per lui entra nei gol del Milan Ronaldinho per definizione ancora possesso palla per noi la palla lunga di Tiago per Pippo è una buona palla la deviazione del Catania il rompeboa il rompeboa la mette in mezzo Ibra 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 colpo di tacco Sedorf parata incredibile di Anduar ma Anduar se l'è davvero ritrovata sulle ginocchia calcio di punizione battuto Sedorf per il Digno il Digno prova ad avanzare il Digno aspetta il Digno la mette in mezzo per Ibra peccato il Digno il Digno la mette in mezzo Ibra Ibra fuori gioco fuori gioco Ibra Ronaldinho Pirlo Pirlo dentro per Tiago Tiago carica Tiago la botta la palla di Anduar da lontano parte da dietro parte basso è un difensore Mascara il tiro attento Abbia la prende Abbia tranquillo Ronaldinho Sedorf Sedorf dentro per Ibra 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 Pippo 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 Anduar gliela prende Anduar gliela prende C'è Ibra largo palla dentro di Clarence Pippo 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 Mascara cerca il tiro para Abbia Abbiati sono tanti quelli del Catania però in mezzo palla deviata e la parata di Anduar cambiamo cambiamo Sedorf Ibra alla di rigore Ibra dentro Ronaldinho smorzata incredibile Andrea ecco il cross Oduamadi Ibra Ibra sfiora la palla finisce fuori Bonera palla lunga fallo e finisce la partita 1 a 1